Buonasera, mi chiamo Sirelli Diego, frequento la scuola alberghiera di Montecatini e oggi vi propongo il mio cocktail, il Waikimi. Ho scelto questo nome perché mi piaceva a livello sonoro e soprattutto perché rappresenta il fulcro di questo cocktail, cioè il kiwi. Il kiwi è un alimento che usiamo poco in miscelazione, anche se è ottimo perché ha un'acidità pressoché simile a quella di un pompelmo. Ed è molto molto utile per ottenere un buon risultato con un cocktail. Lo andremo a presentare in questa coppetta in acciaio e ho anche il sottobicchiere sempre in acciaio. Quindi usiamo il sottobicchiere e ghiacciamo la coppetta. Ora prendiamo lo shaker e lo andiamo a ghiacciare, basta un po' di ghiaccio e lo andiamo a raffreddare. Perché questo? Perché lavorare con uno shaker già ghiacciato è meglio. Versiamo il ghiaccio sotto e ora andiamo a prendere il nostro primo ingrediente, il kiwi. Il kiwi ho utilizzato un kiwi intero che ho già tagliato, da cui ho tratto anche la decorazione. E lo andiamo a pestare con un mattarello perché non ho Mahler. Lo andiamo a pestare bene perché il kiwi, a meno che non sia molto maturo, è abbastanza duro. Una volta pestato, possiamo andare ad aggiungere gli altri ingredienti. Allora, abbiamo uno squeeze and drop di lime, mettiamo quindi, e di limone, quindi mettiamo poco di limone. Poi abbiamo il rum. Allora, di rum ne andiamo a mettere un'uncia. Uno sciroppo fatto in casa, homemade, un 2 a 1. E ne mettiamo mezza uncia. Ora abbiamo finito con i nostri ingredienti. Scoliamo l'acqua che si è formata nel ghiaccio. E aggiungiamo la parte rimanente del ghiaccio. Ora possiamo andare con una bella shakerata energica. Lo shaker è ben freddo, è tutto appannato. Togliamo il ghiaccio dalla coppetta e andremo a fare un filtraggio con double strain per evitare che i grumi di ghiaccio tritato vada nel bicchiere. Il nostro drink è pronto per essere servito, prima però la guarnizione. Questo è un ottimo drink per essere servito in all day, qualsiasi momento della giornata. È leggero, molto fruttato e saporito. E basta.